Sì, questo è buona! Pesciola, pesciola! Pesciola! Buona! Pesciola! Viva! Tirai! Tirai il suo! Tappi, amato, amato! Buona! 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 Sei del cibo! Sei del cibo! Buona! Bene! Bene! Ah! Ma ti devo non presto! Vai! Ma ti spai un bel in tiro, un bel in tiro! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti